Benvenuti nel video dedicato alla creazione del cartamodello di questa blusa. Io ho utilizzato Titicada L3. Vediamo assieme le caratteristiche principali. Presenta un taglio in diagonale, uno strato sopra di stoffa e uno sotto, più lungo e più morbido. Il fianco destro è più corto, il fianco sinistro più lungo. Ha una manica a giro e presenta una fascetta sul fondo. Il girocollo è rifinito con una fascetta molto bassa. In questa foto si vede molto bene la parte sopra e la parte sotto. Ho giocato anche nel posizionamento del cartamodello sulla stoffa con le righe. La parte sopra ha le righe in verticali, questa parte in sbieco a 45 gradi, mentre quella sotto in orizzontale, e anche la manica l'ho posizionata in modo che le righe risultassero orizzontali, mentre la fascetta in verticale. Questo è il fianco sinistro ed è il fianco più lungo. Anche il dietro presenta il taglio, con lo strato di stoffa sopra e lo strato di stoffa sotto più lungo. Come tipologia di stoffa io ho utilizzato una viscosa leggermente elasticizzata. È consigliato anche una maglina. Vediamo assieme come realizzare il cartamodello. Mi trovo in Titicada L3. Per quel modello sono partita. Sulla lista tipi ho selezionato un corpetto base, sulla lista sottotipi il corpetto di tipo C. Poi clicco Crea nuovo progetto per il sottotipo selezionato. Compare questa finestrella che mi chiede se voglio usare la creazione guidata. Gli dico di sì. Mi porta all'interno del configuratore e precisamente nella pagina misure. Per velocizzare lascio le misure impostate. Metto solamente la lunghezza del modello. Quel modello io l'ho realizzato 88 centimetri, la parte più lunga. Clicco Applica misure vestibilità, clicco Mostra quote così si vedono i centimetri. Quella misura intendo questa, è la parte più lunga del modello. Per quanto riguarda le vestibilità, io ho aggiunto solamente una vestibilità sulla circonferenza seno, perché poi per quanto riguarda la vita e i fianchi vado a trasformare il modello, perciò ci sarà già dentro della vestibilità senza doverla aggiungere qui. Per quanto riguarda il seno, io ho aggiunto una vestibilità minima di 6 centimetri. Vi ricordo che la mia è una viscosa leggermente elasticizzata. Questo modello si può creare anche con la maglina. Se lo create con la maglina e volete che a livello del seno rimanga un po' più aderente, potete fare anche a meno di aggiungere vestibilità, oppure potete aggiungerne anche meno, tipo 4 centimetri. Se invece volete anche sul seno che sia più morbida, vi consiglio 8 centimetri e clicco Applica. Qui a sinistra vado a selezionare l'icona Modifica incavo. Valore abbassamento incavo, ho inserito un valore di 3 centimetri e clicco Applica. Se desiderate un giro manica più morbido, potete abbassarvi di 4 centimetri, o se utilizzate una maglina molto elastica e volete un giro più asciutto, invece di 3 centimetri potete aggiungere 2 centimetri e mezzo. Non vi consiglio inferiore a 2. Modifica girocollo. Il girocollo di quella blusa ha un girocollo arrotondato sul davanti. Accorciamento spalla ho inserito un valore di 5 centimetri e anche l'abbassamento del centro davanti ho inserito un valore di 5 centimetri, mentre per l'abbassamento centro dietro ho inserito metà dell'accorciamento spalla, perciò 2,5 e clicco Applica. Voi potete creare il girocollo che desiderate. Se lo volete più basso, non fate altro che inserire un valore più alto, se lo volete più stretto, un valore inferiore, anche per quanto riguarda la spalla. Prestate però attenzione che se lo fate come ho fatto io con un tessuto in viscosa che è sì elasticizzato, però non è una maglina, dovete riuscire a passare tranquillamente con la testa. Qui vi vengono indicati i valori del girocollo davanti e dietro. Seleziono Applica manica. Clicco su Manica giro. La lunghezza della mia manica è di 20 centimetri. La circonferenza della mia manica è di 32 centimetri e clicco Applica.
fate attenzione con le vostre misure. Per quanto riguarda la circonferenza del fondo manica, io ho valutato più o meno dove mi poteva arrivare la manica e ho misurato il mio braccio e ho dato vestibilità, perché anche se era un tessuto elastico, come potete vedere dalla foto, non rimane una cosa aderente. Trascino la barra verso il basso fino alla penultima iconcina che è applica fasce. Io ho creato una fascia sul girocollo per rifinire il girocollo davanti e dietro. Qui è già selezionato su collo davanti, clicco la freccetta e seleziono fascia rettangolare. L'altezza è di 1 centimetro. Ho aggiunto anche la lunghezza della parte dietro, cliccando e clicco applica. Se voi fate il modello con una maglina, vi consiglio di inserire un accorciamento in percentuale a questa fascetta del 10%. Nel mio caso l'ho lasciata con la misura sua originale perché è sì elasticizzata, ma non così tanto da dover portar via alcuni centimetri per fare in modo poi che quando la applico sul girocollo mi mantenga il girocollo in forma e il girocollo non ceda. Ho creato anche una fascetta sul fondo della manica. Seleziono manica, clicco sulla freccetta, fascetta rettangolare, la mia è alta 4 centimetri. Lascio raddoppiare l'altezza e clicco applica. Clicco crea modello. Qui ho tutte le parti del modello che ho creato. Come mi viene indicato da questa frase, posso già decidere quali parti mettere sulla piega della stoffa. In questo caso, sulla piega della stoffa posso solo posizionare la fascetta del collo. Entro col mouse e faccio un doppio clic al tasto sinistro. Diventa verde, mi viene indicato con la linea rossa quale parti andrà posizionata sulla piega della stoffa. Per quanto riguarda il davanti e il dietro, non li appoggio sulla piega della stoffa perché devo andare a creare delle parti nuove, a modificare. Clicco su modifica modello in modo standard. Mi porta all'interno di gestione parti. Queste sono le parti che io ho generato fino adesso. La prima cosa che faccio, seleziono il davanti base e vado a eliminare dei punti e precisamente il punto E, il punto F, il punto H, il punto J e il punto K. Lascio solamente i punti, quelli principali. Clicco modifica punti, seleziono la linea DE, qui dove c'è scritto mantieni curva selezionata, clicco sulla freccetta e seleziono applica linea retta. Qui c'è elimina punto E, clicco, elimina punto F, clicco, poi seleziono la linea GH e vado a eliminare il punto H, poi seleziono la linea JK, elimino il punto K e elimino il punto J e clicco conferma. Il programma mi ha creato una parte nuova che si chiama modifica punti. Se questo nome non lo vedete dopo il trattino, dovete andare ad abilitare qui in basso aggiungi tipo parte a nome. La parte che mi è servita per creare questa, che è ancora evidenziata, la vado a disabilitare perché non mi interessa più, non mi serve più e non la voglio portare in stampa. Per disabilitarla, clicco sul quadratino qui davanti e tolgo la spunta e nella finestra grafica vedo che rimane il contorno, ma il colore all'interno non è più così evidente. Seleziono l'ultima parte che ho creato, questa modifica punti, e do una svasatura sul fondo. Clicco modifica forma, seleziono la linea FE e sposto il punto E verso destra di 5 centimetri. Con la croce, qui in alto vedo che c'è scritto punto E, con la croce, il doppio più verso destra che mi sposta di 1 centimetro alla volta la lettera E. Di solito quando faccio svasature faccio anche il controllo del fianco in modo che rimanga quello originale. In questo caso, siccome ho un modello che è asimmetrico, non faccio questo controllo. Clicco conferma. Qui nella finestra grafica adesso vedo la parte base e la parte modificata. Come vi dicevo prima, quando ho inserito le misure, qui sotto si vede la mia parte originale e quindi si vedono anche i centimetri di vestibilità che risulta molto morbida sia sulla vita che sul fianco.
vado a cliccare specchia e ruota perché ho bisogno di crearmi il davanti intero. La specchiatura l'effettuo sulla retta FA, quindi sul centro davanti. Qui clicco specchia e raddoppia da punto F a punto A. Vi ricordo che il programma, quando bisogna selezionare i punti, ragiona sempre in senso orario. Vedo che adesso l'FA è diventata blu, perciò è selezionata e clicco aggiungi una nuova specchiatura. Clicco conferma. Ho una parte nuova, questa specchiatura. La parte che mi è servita, che è ancora selezionata perché vedo che c'è il contorno, il rettangolino azzurro, vado a disabilitarla cliccando sul quadratino perché non mi serve più, non la porto in stampa. Seleziono davanti specchia e ora vado a creare il taglio. Questo taglio la seleziono e vado a cliccare tagli. Primo punto che mi crea il taglio lo devo posizionare sulla linea GH e il secondo punto sulla linea DE. Poi il programma unirà i due punti per creare il taglio. Qui dove c'è scritto primo punto, clicco sulla freccetta e vado a selezionare GH. Ultimo punto, vado a selezionare DE e clicco aggiungi un nuovo taglio alla parte selezionata. Esce questa finestrella e seleziono la prima opzione, nuovo taglio senza punti intermedi. Il programma mi ha piazzato il primo punto, il TA e il TB, esattamente a metà sulla linea in cui si trova. Nel mio caso vedo che il TA, quindi questo punto, si trova da G a 32 cm e da H a 32 e dall'altra parte uguale perché sono simmetrici. Io però il taglio non l'ho lasciato così, ma ho spostato il TA verso l'alto e il TB verso il basso. Il TA ho fatto in modo che si trovasse rispetto alla lettera H un terzo verso il basso. Ho preso questa misura che mi veniva indicata, H 32 cm, calcolatrice. Ho inserito nel mio caso 32 cm, ho diviso per 3, uguale. Questo valore l'ho arrotondato per eccesso, quindi da 10,6 l'ho portato a 11 cm. Queste misure non serve che siano precise al millimetro. Il TA con il doppio più lo sposto finché vedo qui il valore H uguale 11 cm. Il TB l'ho spostato verso il basso rispetto alla lettera E, anche in questo caso vedo che sono 32 cm, calcolatrice, inserisco sempre i 32, questa volta l'ho diviso per 2, quindi diviso 2, ho trovato la metà e sono 16 cm. Quindi il TB da E si trova a 16 cm. Con il doppio più clicco finché vedo qui il valore che raggiunge i 16 cm. Questi sono valori che io ho inserito per ottenere quel modello che avete visto in foto. Voi siete liberissime di fare quello che desiderate. Se volete che sia meno inclinato, che sia più in basso, più in alto, potete fare come desiderate. Clicco conferma. Nella struttura d'albero ho due parti nuove. Ho questo taglio che è la parte sopra ed è già finita così e la parte sotto. La parte che mi è servita per creare questo taglio, che è specchiatura, la vado a disabilitare. La parte sotto mi servirà adesso per creare le due parti che io ho, e precisamente questa e questa parte sotto. Prima vado a costruire questa parte sopra. Questa parte sopra si vede che è più corta rispetto all'originale. Alla lunghezza originale è questa, è la parte del fianco mio sinistro. Quindi è più corta, si trova anche più internamente rispetto al fianco sempre sinistro ed è anche più corta sulla parte centrale. Per prima cosa vado a eliminare questo punto D. Modifica punti, seleziono, qui in alto clicco su applica retta e clicco elimina punto D.
conferma. Ora ho creato una nuova parte, questo modifica punti. Quella che mi è servita per crearla vado a disabilitarla, la seleziono. Per creare le due parti che vi ho fatto vedere non vado a utilizzare direttamente questa, ma creo un figlio. Ne creo una uguale identica, così ho l'originale che mi dà la possibilità di crearle entrambe. Prendo il figlio, vado in modifica forma, ho accorciato la lettera B di 1/4 rispetto alla linea originale. Qui è già selezionato a B. Qua in alto vedo i centimetri. Calcolatrice. Nel mio caso sono 63,76. Li divido per 4. Uguale. Anche questo valore l'ho arrotondato per eccesso, non serve che siano uguali, che siano precisi al millimetro. Quindi ho spostato la lettera B di 16 centimetri utilizzando l'accorcia e allunga perché ho bisogno che il punto rimanga sulla linea originale. Quindi clicco il doppio meno finché vedo qui il valore di 16 centimetri. Poi ho selezionato la linea DA e ho accorciato il punto D di 1/3 della lunghezza. In questo caso, nel mio caso, misura 52,96. Calcolatrice. 52,96 diviso 3. Anche questo valore l'ho aumentato per eccesso, ho usato 18 centimetri. Ho accorciato la lettera D di 18 centimetri, utilizzando anche in questo caso l'accorcia e allunga. Raggiunti i 18 centimetri, ho selezionato la linea CD e ho accorciato la lettera C di 5 centimetri verso l'alto, in questo caso utilizzando la croce, il doppio più, questo in verticale verso l'alto. Quando ho raggiunto i 5 centimetri, utilizzando sempre la croce della lettera C, ho spostato la lettera C con il doppio meno verso sinistra finché ho raggiunto questo angolo di 90 gradi. Quindi in questo caso non ho utilizzato i centimetri, ma l'angolo. Qui praticamente 90 gradi perché 89 e 99. Questa è la parte sopra. Clicco conferma. Qui ho la parte base e questa è la parte, quella modificata, definitiva. Per creare quella sotto utilizzo sempre questa parte, perché questa parte è la parte originale e vado a crearmi un altro figlio. Questo è il secondo figlio. Vado ad apportare le modifiche. Clicco modifica forma. In questo caso ho accorciato dalla lettera A gli stessi centimetri che avevo accorciato prima la lettera B, quindi rispetto a questa misura 1/4. Nel mio caso erano i 16 centimetri, perciò vado ad accorciare con l'accorcia allunga il punto A, clicco il doppio meno finché raggiungo il valore dei 16 centimetri. Poi seleziono la linea CD e sposto la lettera D finché forma un angolo retto. Con la croce, il doppio più verso destra. Quando mi avvicino, clicco il più singolo, fare in modo di raggiungere i 90 gradi e clicco conferma. Questa parte però non è finita così, perché come si vede dalla foto, la parte sotto è più morbida. Per dargli questa morbidezza in più rispetto a quella che ha in origine, ho utilizzato la funzione Pens e pieghe. Si apre questa finestrella, ho selezionato apertura tipo volant.
Mi viene già selezionato la parte alta, che è quella che andrà cucita, e lascio i centimetri così come sono. La parte sotto mi viene indicata qui, dove c'è scritto linea da aprire, CD, mi vengono indicati i centimetri che misura questa linea. Io ho aggiunto la metà, non esattamente la metà giusta al millimetro, ma 20 centimetri. Qui ho aggiunto, dove c'è scritto ampiezza aggiunta 20 centimetri, e clicco aggiungi una nuova apertura e mi ha creato il volant. Ho modificato l'apertura, invece di lasciare tipo standard che mi ha allargato la parte sopra tutta a destra, ho selezionato simmetrica e clicco applica modifica all'apertura. Così ho il dritto filo posizionato centralmente e sia a destra che a sinistra ho la sfasatura, e clicco conferma e ho creato la parte sotto, la parte figlio che mi è servita per creare il volant, la disabilito. Ora vado a crearmi il dietro. Il dietro, i primi passaggi sono uguali al davanti, però non devo crearmi queste parti sotto perché utilizzerò le stesse del davanti per il dietro. Prima di tutto, modifica punti, vado a eliminare i punti all'interno del modello. Qui dove c'è scritto mantieni curva, seleziona, applica linea retta, elimina punto E, elimina punto F, seleziono GH, elimina punto H, seleziono JK, elimina punto J, elimina punto K. Clicco conferma, disabilito la parte base che mi è servita per creare la parte modifica punti, clicco modifica forma perché do la stessa sfasatura che ho dato sul davanti, quindi sposto la lettera E di 5 centimetri e clicco conferma. Anche per il dietro ho bisogno di avere il dietro intero per creare il taglio, quindi vado in specchia, vado a specchiarla sulla linea FA, qui seleziono specchia raddoppiando, il punto iniziale è il punto F e il punto finale è il punto A. È diventata blu la linea e clicco aggiungi una nuova specchiatura. Clicco conferma. La parte modifica punti non mi serve più, la disabilito, e seleziono la parte dove c'è scritto specchiatura e ora vado a creare il taglio. Qui dove c'è scritto tagli clicco, il primo punto lo faccio su GH e il secondo punto lo posiziono su DE. Primo punto seleziono GH, secondo punto DE e clicco applica un nuovo taglio alla parte selezionata e seleziono la prima opzione. Il programma mi ha piazzato i punti esattamente a metà. L'inclinazione del taglio lo faccio opposto rispetto al davanti e quindi la TB lo porterò vicino alla lettera D e il TA invece spostato verso il basso, e lo spostamento deve essere fatto esattamente uguale a quello del davanti. Nel mio caso devo spostare il TA verso il basso dove ho la lettera G, che era rispetto alla misura avevo diviso a metà, e nel mio caso erano 16 centimetri. Quindi clicco con il meno perché sto andando in senso antiorario, qui devo vedere dove c'è la lettera G, il valore di 16 centimetri, mentre il TB rispetto alla misura originale l'avevo divisa in 3 e poi avevo arrotondato, e il TB lo devo spostare verso l'alto, nel mio caso erano 11 centimetri, quindi vado a spostarlo anche questo con il doppio meno perché sto andando in senso antiorario finché vedo qui il valore vicino alla lettera D di 11 centimetri. Clicco conferma. Ho due parti nuove, la parte che mi è servita per creare la disabilito, la parte sopra la lascio abilitata perché mi serve, la parte sotto la disabilito perché andrò a utilizzare questa parte e questa parte anche per il dietro. Non vado a crearle di nuovo perché sono uguali, identiche.
Per verificare che ci siano tutte le parti che devo portare in stampa, che non ne abbia tralasciato qualcuno disabilitato o abilitato, vado a cliccare Mostra solo parti non oscurate e vado a selezionarne una alla volta. Questa, ad esempio, è una parte che non mi serve da portare in stampa, perciò la disabilito. Ho la manica, mi serve, la fascia in fondo alla manica, la fascetta del girocollo, il taglio del davanti, la parte inferiore, la parte del volant, il dietro base neanche mi serve, quindi lo disabilito, e la parte tagliata del dietro. Ora vado in margini di taglio. Per quanto riguarda la manica, non mi serve questo orlo perché la rifinisco con la fascetta. Mi serve solamente un margine normale. Seleziono la prima linea che diventa blu, poi per selezionare anche la seconda linea, per fare subito in un'unica operazione il cambio di tipologia di margine, vado a selezionare, qui devo vedere la spunta, e vado a cliccare sull'altra linea del fondo che diventa verde. Qui in alto dove c'è scritto tipo di taglio, seleziono margine normale e inserisco un valore di 1,5 cm, che sono gli stessi centimetri della fascetta. Per quanto riguarda il girocollo e la fascetta del girocollo, che io ho fatto solo di 1 centimetro, io ho cambiato il margine, invece di lasciare 1,5 cm, l'ho messo di 1 centimetro. Ho selezionato la prima parte del girocollo, poi sono andata a cliccare su seleziona e ho selezionato l'altra parte del girocollo. Il girocollo dietro vi consiglio di ingrandire con la rotella del mouse in modo da selezionare esattamente le parti, e anche la fascetta. Sono andata sui 3 lati a selezionarla. Questa non la selezionate perché qui voi vedete il margine, ma se avete fatto come me, che nel configuratore gli avete detto di appoggiarla sulla piega della stoffa, questo margine poi non ci sarà. In questa pagina i margini taglio lo vedete ancora, ma poi dopo, quando andiamo in stampa, non ci sono più quei margini. Qui c'è scritto margine normale, va benissimo, inserisco un valore di 1 centimetro e clicco applica. Per quanto riguardano le due parti inferiori del modello, questa parte e questa io l'ho rifinita con la taglia e cuci col rullino, e anche questa parte e questa. Ho lasciato un margine di 1 centimetro. Dovete essere voi a decidere in base a come siete abituate a lasciare più o meno centimetri. Seleziono la prima parte, qui vado a cliccare su seleziona e seleziono le altre 3 parti che diventano verdi. Qui mi viene indicato che è un orlo perché ho selezionato per prima questa parte, metto un margine normale, la misura di 1 centimetro e clicco applica. Poi vado in stampa. Il programma non lo sa che la parte del davanti e la parte del dietro non avete bisogno di appoggiarla sulla stoffa doppia come vi viene indicato qui. Per fare in modo di visualizzare esattamente la stoffa necessaria, bisogna creare 2 disposizioni sulla stoffa. Uno che vi servirà per appoggiare questo dietro e questo davanti, che verrà appoggiato sulla stoffa aperta, perché avete bisogno di un solo pezzo, sia per il davanti che per il dietro, e tutto il resto invece andrà posizionato sulla stoffa doppia. Si fa in questo modo. Prima di tutto ritorno in margine di taglio. Vado a selezionare il davanti, una linea del davanti, qualsiasi. Qui dove c'è scritto questa parte include già sinistra che destra, vado a selezionarla. Faccio la stessa identica cosa per il dietro e clicco questa parte include già sinistra e destra. Ritorno in stampa. Vado in stampa avanzata. Modello su stoffa. Modifica tipo selezionato. Disabilito tutte le parti che non siano il davanti e il dietro. La prima disposizione sulla stoffa vado a crearvi quella che mi serve per il davanti e per il dietro. Quindi la manica la seleziono e clicco sulla lampadina e compare una X.
la seconda fascia manica di nuovo, collo. Questo primo davanti è il davanti che mi serve, il secondo davanti lo disabilito, il terzo davanti lo disabilito e il dietro lo lascio e clicco applica. Ho solo il davanti e il dietro. Qui è ancora indicato stoffa doppia. Qui dove c'è scritto stoffa impostabile come piegata, la disabilito e clicco di nuovo applica. Ed ecco qua che il programma mi ha appoggiato il davanti e il dietro sulla stoffa aperta e mi viene indicato la quantità di stoffa che mi serve. Qui modello su stoffa posso scrivere così, poi lo vedo, davanti e dietro e clicco applica e conferma. Per creare l'altro posizionamento della stoffa, qui dove ho scritto davanti e dietro, vado a cliccare duplica tipo selezionato e me ne ha creato un altro uguale identico. Lo seleziono, clicco modifica tipo selezionato e faccio l'opposto. Vado a disabilitare questo davanti, quindi lo seleziono e clicco in modo che compaia la X, la stessa cosa sul dietro e vado invece a abilitare tutto il resto, quindi la manica lo riclicco e clicco sulla X, la fascia, il davanti, il primo davanti lo lascio abilitato e vado a disabilitare tutti gli altri due davanti. Questo che ha il nome davanti e dietro potete mettere quello che volete. Io scrivo, anche se lo so già, scrivo parti su stoffa doppia, non servirebbe, è solo per farvi vedere. Qui dove c'è scritto stoffa impostabile come piegata, la riseleziono e clicco applica e clicco conferma. Chiudi. Qui sull'elenco delle stampe disponibili, ora ho due posizionamenti del cartamodello sulla stoffa, che sono questi rossi. È il davanti e dietro che avevo scritto e parti su stoffa doppia. Questo è il primo, è il davanti e il dietro, e questo che è il secondo è su stoffa doppia e mi ha appoggiato, come vi dicevo prima, la fascetta del collo sulla piega della stoffa, che era come l'avevo impostata dal configuratore. Per quanto riguarda la mia maglia, io, avendo utilizzato un tessuto a righe, sono andata a modificare il dritto filo anche. Però voi, se utilizzate una maglina in tinta unita o comunque una stoffa in tinta unita, non serve fare questa modifica, solamente se volete giocare con le righe oppure con i quadri. La parte sopra l'ho mantenuta col suo dritto filo originale. La parte della fascetta della manica col suo dritto filo originale, la manica invece ho usato il dritto filo della trama. Poi vi faccio vedere. La parte sopra, questa, l'ho messa in sbieco e la parte sotto anche ho usato il dritto filo della trama. Vedete che ci sono le righine in orizzontale. Se volete, come ho fatto io, giocare con le righe, la manica invece di usare questo dritto filo ho usato quello orizzontale. Questo del volant anche è orizzontale, quindi a 90 gradi rispetto a quello originale, e questo l'ho messo in sbieco e ho fatto in questo modo. Testi. La manica. Qui dove c'è scritto testo da modificare, clicco sulla freccetta e seleziono dritto filo. Dritto filo mi viene indicato che ha un angolo di 90 gradi. Io clicco con il meno finché lo porto a 0 e lo posso anche spostare e anche allungare. La fascia della manica ho lasciato il suo dritto filo originale, il davanti anche la fascetta del collo, il dritto filo originale, questa è la parte del davanti, ho lasciato il suo dritto filo originale. Questa parte qui ho messo il dritto filo invece a 45 gradi. Qui dove c'è scritto angolo ho cliccato sul meno finché ho visto il valore di 45 gradi. Il volant dove c'è scritto angolo ho messo 0 e lo sposto più centrale, lo sposto anche verso il basso. L'ultima parte che è la parte del dietro ho lasciato il suo dritto filo originale. Ora andiamo a vedere in stampa
il posizionamento del cartamodello sulla stoffa con questi nuovi dritti fili. Ed ecco qui il posizionamento. Queste due parti qui che le ho posizionate sulla stoffa doppia perché le utilizzerò sia per il davanti che per il dietro. A sinistra trovo, oltre al posizionamento del modello sulla stoffa, anche le parti che mi servono da portare in stampa. Questi rettangoli rossi rappresentano i fogli in A4 che mi servono per creare questo modello. Spero di esservi stata utile ai prossimi video. Ciao ciao!